È un Amici di Sportisidi, buon pomeriggio, un saluto dal vostro caro Marco Genusso, pronto per commentarvi la gara numero 24 del campionato di Serie C1 Girone A, che vede scendere in campo appunto i tipatori di casa del Palermo Futsal Club e il Giudecca. Una sfida fondamentale per la classifica, ma insomma, credo che chiunque segua il campionato di C1 sappia quanto queste due squadre oggi si stiano giocando in questo pomeriggio palermitano. Un clima... Allora, stamattina in realtà c'era anche un gran bel sole, si stava tanto bene, c'era anche caldo. Ora invece un po' di vento effettivamente è arrivato e dunque credo che accompagnerà anche questa umidità proprio il match di questo pomeriggio. Nel frattempo noi stiamo chiaramente prendendo un po' di tempo, un po' di mestiere chiaramente per accompagnarvi fino all'ingresso in campo delle due squadre e poi quando le squadre si sistemeranno in campo inizieremo a darvi anche le informazioni relativamente alla classifica delle due squadre, i punti, col fatti, col subiti, ma non soltanto, lo sapete, ci conoscete ormai da anni, ma di conseguenza sapete ormai praticamente più cose di noi. Le squadre sono sistemate. Nel frattempo conosciamo anche il trio arbitrale, il signor Andrea Paolo Nolfo di Catania, il signor Antonino Di Rosa di Catania e il signor Danilo Spallino di Palermo. Sarà il crono quest'ultimo. Nel frattempo quindi stavamo dicendo un po' di dati. Allora partiamo subito con i rosanero che hanno 20 punti in questo campionato, 14 invece per il Giudecca, ma è una squadra abbastanza rimaneggiata rispetto al girone di andata, con diversi acquisti abbastanza importanti, uno su tutti sicuramente Giovanni Tuzzolino, che indossa oggi la maglia numero 10, ma c'è anche Serragno che è sicuramente uno dei giocatori da tenere d'occhio maggiormente, ma lo è sempre stato anche Sanso ad esempio, così come Gammicchia, Piacentino in porta, insomma squadra comunque molto forte, così come Lucchese con la maglia 17 e Palermo che ha fatto 79 gol in questo campionato, 82 ce l'ha fatto il Giudecca, gol subiti, c'è una piccola differenza perché il Palermo ne ha subiti 102, invece il Giudecca ne ha subiti 133, nonché peggior di questo campionato. Nel frattempo non possiamo fare il classico giochino del chi inizia per primo perché sono praticamente in campo, ma credetemi o non credetemi, avrei detto esattamente questo quintetto, ovvero Morrione tra i pali, Lopez centrale, Chinnici e Nicchia laterali, lì davanti è tornato Capitan Vito La Fiura. Dall'altro lato invece proviamo a ipotizzare, non possiamo nemmeno ipotizzare, però anche qui credetemi che avremmo sicuramente indovinato il quintetto perché sono Piacentino, Lucchese a sinistra, a destra gioca Serrano, centrale Tuzzolino e lì davanti Enrico Sanzo. Queste le scelte del tecnico. Un pubblico oggi forse non molto presente, ci aspettavamo forse qualcosina in più da questo punto di vista del pubblico, però comunque sempre qui pronto a sostenere i propri ragazzi. Chissà che ci sa anche qualche tifoso del Giudecca, qualcuno lo vediamo effettivamente, vedo un po' anche le felpe di appartenenza che chiaramente ci aiutano a capire questo. Nel frattempo ricordiamo Mister Gentile è squalificato oggi, infatti in panchina c'è il DS che non è direttore sportivo ma diciamo il vezzeggiativo, il soprannome che è stato dato a Fabio D'Alessandria, che praticamente tutto, fa tantissime cose all'interno di questa società, chiamato poi in maniera molto bonaria dai ragazzi, dalla società, dallo staff DS. Ma non è direttore sportivo, ricordiamo, quello è Giorgio Buffa, che credo ci stia anche seguendo, quindi noi in caso lo salutiamo perché effettivamente non lo vediamo qui presente al Tocia Stadium. No, confermiamo che non lo vediamo, probabilmente ci sarà seguendo e noi lo salutiamo. Nel frattempo Sanzo sul punto di battuta e inizia anche il match. Inizia Palermo Futsal Club contro Giudecca con subito Tuzzolino verso Serrano che punta nicchia. Un mismatch abbastanza importante dal punto di vista fisico, vedete infatti l'altezza del numero 25 ed è subito un taglio meraviglioso di Lucchese, questa sì che è una bella palla, Chinici non l'aveva secondo me seguito al meglio, ma il Giudecca vuole fare la partita. Lopez, Chinnici, assoluto protagonista del match contro il Pioppo. Nicchia contro Serrano, si complica un po' la vita, scivola Serrano, poi Nicchia ne esce molto bene, Sanzo, Lopez, la può servire ancora, Nicchia calcia verso la porta, Piacentino sul primo palo è attentissimo, forse poteva secondo me avanzare Lopez e quindi calciare lui.
E infatti anche Chinnici un po' si arrabbia, dice 2 contro 1, e credo che infatti stesse proprio parlando di quello che stiamo dicendo noi. Lucchese intanto, che nella fascia con Lorenzo Chinnici, che lo guarda. Serrano. E lui il centrale, ma Tuzzolino adesso è alle spalle. Sanso, Tuzzolino adesso, l'ex a te di Club Palermo, da una gran palla verso Serrano, la difende contro Nicchia in mezzo a due, c'è anche Chinnici che lo aiuta. E poi tocco sulla Fiura, molto complicato, non ci può arrivare il capitano che è costretto ad inseguire il pallone. Sanso. Tiriamo la veloce sta palla. La sbaglia pure Sanso. Un errore non La palla uguale dobbiamo girare. alla Sanso, che è un giocatore che fino a scorso anno giocava, ricordiamo, in Serie B Sporting Alcamo. Nicchia. Avanza il 17, Chinnici. Serrano sempre a dargli fastidio, poi Vito La Fiora con Tuzzolino, ultimo tocco e del giocatore biancorosso. E di conseguenza rimessa laterale Palermo con Chinnici e La Fiora che era il grande assente la sfida contro il Pioppo. Palla alta per Lopez, Tuzzolino alza il piede, ostacola il centrale ex oratorio San Giovanni Battista. Tuzzolino, Serrano. Apri tutto, Serrano punta, Nicchia è veloce, potrebbe anche calciare, poi lo fa Tuzzolino con il tacco di Sanso. Questa sì che era una bella occasione che venuta a creare forse con un pizzico di fortuna, però poi alla fine Sanso la va a deviare anche molto molto bene. E qui credo che se fosse stata in porta Morrione avrebbe fatto veramente molto molto poco. Lopez, Chinnici, La Fiura, c'è Tuzzolino, Nicchia, Chinnici, vuole il movimento di Lopez, Lucchese, Nicchia, Serrano, Chinnici, lo lascia Serrano, però la palla va fuori. Sta tenendo bene il campo il Giudecca. Giudecca abituata a giocare, ricordiamo, in un pazzetto molto molto piccolo, però da qualche settimana. Tuzzolino, andiamo lo stesso, non andiamo subito sul giroglio. Lucchese con Chinnici che lo guarda tra gli occhi. Panchina al momento per Fabio Lucchese, che sicuramente insieme a Chinnici da Tuzzolino ha provato a impattare bene. Nel frattempo c'è qualcosa per Chinnici, per Lopez, ma non abbiamo dato cosa. Che è molto dolorante. E in lacrime qui Lopez. Forse il ginocchio, questa potrebbe essere veramente una... Vediamo adesso cosa è successo, perché non si è capito. Intanto al ginocchio ed è molto molto dolorante Lopez, che nel frattempo comincia intanto a muovere, anche flettere. Questo è sicuramente importante, la flessione del ginocchio, anche per capire. È molto dolorante qui Lopez. Nel frattempo Sujan si sta riscaldando e credo possa anche entrare al posto proprio di Lopez con Chinnici, che nel caso andrebbe a fare il centrale, chiaramente. Mani tra i capelli per Lopez con il ghiaccio che sta. Vediamo le sue condizioni. Intanto sicuramente sta uscendo dal campo e vediamo se poi potrà rientrare. Sta un po' meglio Lopez, ma era veramente tanto dolorante. Vediamo. E qui però è veramente tanto dolorante. Allora, sta in piedi intanto da solo. Questa è sicuramente una cosa positiva, però bisogna capire. È tanto dolorante, però la camminata è sicuramente positiva, quindi comunque sembra stare meglio. Intanto dentro Sujon, anche lui assente come La Fiura dal match con il Pioppo. Si mette la casacca e va in panchina Lopez e speriamo di vederlo in campo, perché qui Sanso forse poi Sujon è tanto deciso, è entrato
sicuramente molto, molto cattivo agonisticamente parlando. Ali su Jean. Sanzo, mezza a 2, cambia tutto. Lucchese, veloce, gioco. Serrano. Palla su Sanzo, bello qui l'aggancio a seguire, poi Tuzzolino si inserisce, Serrano dà proprio palla al 10, la Fiura chiude tutto su Jean, Nicchia. Bianco, gioca, alzati. Via 17 per favore. E poi Lucchese batte il rimessa laterale. 1. Tuzzolino avanza il 10, larga su Serrano, su Jean, chiede tutto e qui forse secondo me il giallo può anche starci e infatti è giallo perché stava ripartendo su Jean che si è piantato lì. Tuzzo, conduci, Tuzzo, conduci. Ed è quindi calcio di punizione con Sujon. Nel frattempo Lopez è ancora molto dolorante in panchina, sta camminando, però insomma non sembra stare benissimo. Cioè, adesso cercheremo anche di darvi delle informazioni sulle sue condizioni, perché dobbiamo capire. Tanto punizione con Sujon, la Fiora è molto largo così come Nicchia, lui però preferisce tornare dal solito Lorenzo Chinnici. Nicchia, Chinnici vuole il dribbling su Sanzo, qui sbaglia perché Sanzo si mette davanti. Molto bene, Serrano, se 2005, ma un giocatore veramente fortissimo. Serrano rientra sul mancino, voleva costruirsela forse per calciare, poi preferisce andare da Lucchese contro Nicchia. Adesso Tuzzolino, palla di ritorno verso Serrano, è tutto solo che ci ha provato con un mancino a giro. Questa è una bella palla di Tuzzolino comunque. Poi Serrano invece al volo ha provato una giocata complicata, però la possibilità c'era secondo me di fare qualcosa di positivo. Piacentino immediatamente, Sanzo che sta prendendo bene le misure a Chinnici, che non è una notizia banale, anzi tutt'altro. Lucchese salta la Fiora, c'è forse anche un fallo da accumulare, poi su Jean vediamo, no, chiediamo potesse starci, questo è il fallo di La Fiora, evidentemente non lo ha preso forse. Poi il blocco e calcia al volo Tuzzolino. C'è stata anche una deviazione però, non ci siamo accorti. E ancora rimessa laterale per il Giudecca che continua a attaccare, sta giocando bene la partita. Serrano ma subito forte in mezzo. Chinnici anticipa Morrione. Ed è quindi ancora una volta corner, ma sta giocando bene oggi il Giudecca. Sa bene che la partita di oggi possa veramente valere 6 punti e non i semplici 3. Serrano, calcio da fuori, prende in pieno la Fiura, poi su Gianni guarda un attimo il portiere, poi sbaglia completamente il rinvio. È un Giudecca che sta al momento schiacciando il Palermo. Oggi si sente anche secondo me tanto l'assenza di Lowati, che è uno dei giocatori al momento insieme a Lucchese, Chinnici e Lopez, mi viene a dire, più in forma. Anche se non ha segnato contro il Pioppo, è stato veramente tanto tanto pericoloso. Tuzzolino contro Chinnici, una bocca alla finta in velocità 10 contro 10. Ed è quindi rimessa laterale con Tuzzolino pronto a battere, lui che in questo campo ha fatto tanti gol, avendo giocato con il Palermo calcio a 5. Mette dentro Lucchese, Chinnici ancora, ce la saranno tutto solo, ma il Palermo è un po' in bambola secondo me in difesa. Tuzzolino, vediamo se va sul destro o se va sul mancino, scende sul destro, la suola se la sistema, la Fiora all'ultimo lo ferma, poi Nicchia, l'ultimo tocco e di Nicchia. Tuzzolino, Serrano va incontro alla Fiora, vuole il sinistro ancora una volta, lo mura, ne sta intercettando tanti di palloni. Tanto si riscaldano sia Gennaro che Fabio Lucchese. Gennaro è un altro di quelli assenti con la sfida contro il Pioppo. Sanzo se la sistema, calcio con la punta, poi Chinnici, Morrione, ma sono tanti, troppi secondo me i tiri del Giudecca respinti dal Palermo, che non sta praticamente attaccando mai. Chinnici su Jean, alza il pallone, vede la Fiora, poi Lucchese la sporca di testa, la difende poi.
facendo salire i suoi, ma Palermo stranamente rinunciatario all'attacco, solitamente non è quasi mai così. Anzi, solitamente si attacca tanto, poi si vendono tanti contropiedi, però insomma si attacca tanto. Chinnici contro Sanso, sceglie andare sul mancino, è veloce, e poi l'ultimo tocco è di Sanso, credo. Con Chinnici che si lamenta, dice ci sarei arrivato sulla palla, l'ho lasciata io appositamente fuori. Non è però dello stesso avviso al dietro di gara, che ha deciso di fischiare messa laterale opposta, e dunque Tuzzolino. Ma l'abbiamo sempre, non abbassiamo il giro. Ma l'abbiamo sempre. Lucchese contro Sujon. Nel frattempo non si scalda nessuno per il Giudecca. Tuzzolino contro Sujon. Finta. E poi apre tutto da Serrano contro Nicchia. Lo scontro tra 2005. Serrano scende andare sul destro. Nicchia lo capisce, poi ruba il pallone e può ripartire. Già Guido Serrano infatti non vuole fare fallo. Sanso invece è molto duro, ma anche sul pallone. Serrano per contrasto. Sanso secondo me forse è il migliore in campo dei suoi per ora. Sta giocando una gran partita. Lucchese. Nel frattempo si riscalda qualcuno. Adesso avevamo detto che non si sta riscaldando nessuno. Si sono alzati due giocatori. Uno è Gammicchia, l'altro credo sia incalcato. Ha detto Serrano fa fisico e poi Morrione mette in messa laterale. Sono in calcaterra. Nel frattempo è Gammicchia pronti, non dico ad entrare, però insomma prossimi all'ingresso in campo. Vediamo al posto di chi. Tuzzolino va sul mancino, classica giocata Serrano, poi forse la leva lui dalla porta e poi Lucchese. E calcio d'angolo, ma insomma anzi no, a fondo. Da partire, mettiamoci bene. Nel frattempo è un Palermo, ripeto, abbastanza rinunciatario in attacco, non sta attaccando molto. Nicchia su John. Nicchia, non ci sono spazi. Poi Chinnici si inserisce, Nicchia. Chinnici centralmente dall'amico di sempre, ovvero la Fiura. Poi Sanso con esperienza. Poi dentro Gennaro, fuori la Fiura, e fuori anche Nicchia, dentro Fabio Lucchese. Lucchese. Chinnici finta su Lucchese, lo salta, poi arriva Sanso, che è un brutto fallo. Poi Lucchese, qui se no ci poteva stare Lucchese, ancora mette dentro per Gennaro che calcia. Tuzzolino si mette davanti e poi Gennaro ancora, e Lucchese ha preso una brutta botta. Qui secondo me ci poteva stare tranquillamente un fallo di Sanso, tutto abbastanza scomposto. Lucchese deve calciare, finta contro finta ancora, Tuzzolino lo serve, poi su John, deviazione, calcio d'angolo. Secondo me ci sta il fallo di Sanso su Lucchese, tutto completamente sull'uomo, secondo me non... Tanto su John, e poi Sanso e Gennaro hanno qualche problema. Oh, ci stacchiamo e Tra Gennaro e Sanso qualche problemino, non abbiamo capito per cosa, forse per l'intervento di Sanso precedente su Chinnici. Lucchese dietro per Chinnici, prende sulla schiena Tuzzolino se non sbaglio. Adesso il Palermo a volere schiacciare un po' l'avversario, perché è stato un assolo del Giudecca secondo me in questo inizio di primo tempo. Su John dopo il pallone giocato da Chinnici, su John mettendo sul secondo palo per Gennaro, una bella palla questa in realtà. E poi Lucchese a battere. Tuzzolino, Piacentino, adesso Palermo è forse messa un po' male. Piacentino centrale, Serrano la tocca e non basta. Questa è una gran palla di Piacentino, comunque da regista puro. Aveva trovato un taglio geniale su Serrano, che non è stato bravo nell'aggancio, però la palla è stata bellissima secondo me. Su John, dopo il tocco di Chinnici, vuole puntare, lascia lì il pallone, ancora una volta Chinnici è sempre su John, cambia tutto, Gennaro può calciare col destro, Tuzzolino chiude.
con Sugione che un po' si arrabbia con Chinnici, voleva la palla. È un po' dolorante Chinnici nel frattempo. Va Sugione, va dietro per Lucchese, non inquadra, poi Piacentino guarda i compagni qua a dire partite subito, ma nessuno aveva forse la freschezza per poterlo fare. Lucchese contro Sugione, vuole puntarlo, lo deve puntare in mezzo a due, poi anche Gennaro ad aiutarlo. Gennaro fa un grandissimo lavoro, poi potrebbe calciare, poi cerca il secondo palo. Serrano micidiale perché Lucchese era lì pronto. Ha fatto un gran lavoro Gennaro qui ad aiutare Sugione nella fase di raddoppio su Lucchese. Sugione per Chinnici tutto solo, aggancia col mancino Sanso ancora una volta. Che partita comunque Sanso, secondo me è il migliore in campo. Sanso facendo una gran partita, non soltanto dal punto di vista tecnico che sta giocando comunque bene, ma dal punto di vista caratteriale, perché sta un po' comandando in campo tutti i compagni, ha la sua esperienza chiaramente, si sa. Gennaro con Tuzzolino, e poi time out chiamato dal Giudecca. Tempo piccolo momento di break, 0-0 il risultato. Pensiamo alla partita, siamo 0-0, non è che prendiamo 6. Vai. Allora, quando c'è calcio d'angolo, ragazzi, è semplice. Se il mondo sono 3 partita comunque molto equilibrata, con il Giudecca che ha sicuramente spinto di più almeno nei primi minuti. Poi il Palermo negli ultimi invece minuti sta spingendo un pochetto di più, però tutto al momento corretto, 0-0. Non ci sono state belle parate da parte dei portieri, ma tanti tiri ribattuti. Vediamo le squadre comunque che giocano, secondo me, anche con un pizzico di paura. Nel frattempo sarà quindi rimessa dal fondo per il Giudecca. Non c'è cambio tanto per mister Gentile o comunque mister Alessandri. Serrano va incontro Tuzzolino, poi Lucchese chiude la diagonale anche sull'arrivo di Lucchese, di Sanso, chiedo scusa. Gennaro, Chinnici, gancio non dei migliori, effettivamente a quel passaggio lo dimostra. Tuzzolino per Serrano, non lo deve fare rientrare Chinnici, infatti gli dà all'esterno ma poi gli ruba anche il pallone. Frattempo Lopez sta corricchiando, quindi comunque sta meglio. Ancora forse una corsa non proprio pulitissima secondo me, però Serrano per Sanso, Serrano calcia, Bravo Carbo, andando forse a non impattare, anzi levo il forse, non impatta bene. Chinnici, c'è Lucchese largo, aspetta poi su Gianne, ci va adesso il numero 8, poi Chinnici si fa vedere in totale di rigore, Lucchese marcato da Serrano però, poi su Gianne scucchiaiata verso Gennaro con Sanso, esce benissimo qui, va a chiedere scusa, forse... Va a chiedere scusa comunque Sanso, immediatamente sa di aver commesso fallo e va subito a sincerarsi nelle condizioni di Gennaro, che nel frattempo si rialza e si mette già davanti la porta. Non mancato da nessuno, ma credo che tra poco qualcuno lo andrà a prendere, perché insomma Lucchese tacco su Gianne, cambia tutto, Chinnici con la punta e poi li chiude in tempo le gambe Piacentino su Gianne per Chinnici che avanza, Chinnici allarga tutto, pallone recuperato da Lucchese, poi su Gianne si fa vedere Lucchese ma lui va da Lorenzo Chinnici contro Tuzzolino, uno scontro che sicuramente si aspetta incredibile, gran palla per Lucchese che si dimentica l'aggancio, però poi Sanso con il tacco, molto bravo Tuzzolino, alza nuovamente verso Sanso, c'è Morrione e poi il tocco morbido tentato da Sanso. Qui Lucchese doveva fare molto di più perché
doveva secondo me, no, secondo me, ma insomma credo secondo tutti, stoppare e poi calciare in porta, ma si è dimenticato. Mancano 7 al termine nel frattempo, quindi noi ringraziamo il crono per questa informazione. Lucchese fa la gran giocata poi con il petto Lucchese. Sanzo, Serrano, c'è lo scatto di Tuzzolino. Non lo serve Serrano che rientra però su Gennaro, fa un gran dribbling, poi calcia addosso a Sujonne che si mette davanti, poi circumnaviga tutto, riesce comunque a tenere il pallone lì, Chinnici, Serrano su per Lucchese, poi Sujonne, poi ancora una volta Lucchese, si chiedeva un tocco con il braccio, poi Sanzo, Sujonne, c'è un fallo ma doveva fare continuare perché Gennaro aveva il pallone tra i piedi. Subito per Lucchese, per Chinnici. Nel frattempo Serrano giù forse per crampi, però insomma credo non siano crampi, sono un pizzico di stanchezza. Forse la prossima è cambio per Serrano con Incalcaterra e Gammicchia che potrebbero entrare, forse al posto suo. Perché se lascia lì il pallone su Jonne, Serrano qui anticipa. Stavo dicendo Capurro è squalificato. Su John centrale, Gennaro fa un gran lavoro, Gennaro con il tunnel addirittura un po' fortunato, poi Chinnici sfida Lucchese, va sul fondo, riesce comunque a trovare il calcio d'angolo. Su due squadre che non vogliono farsi male, non stanno concedendo troppo il fianco, però insomma si sta notando. Quindi c'è un po' di tensione in campo. Su Jonne, Gennaro col fisico su Tuzzolino, entra dentro, cerca un passaggio. Tuzzolino cambia direzione molto bene, palla su Incalcaterra, su Jonne, oggi gran partita difensiva, poi Chinnici poteva forse velocizzare, non lo fa, su Jonne, Lucchese deve puntare per cercare Gennaro col tacco, Piacentino super, ma che palla di Lucchese qui, sta cercando di salire. Nel frattempo la voce che sentite è quella di Manfredi Pazzaia, vicepresidente ma anche capovoltrà alle volte. Lucchese intanto su Jonne contro un altro Lucchese, trova comunque una rimessa laterale. Su Jonne alza la palla per Gennaro che cerca una giocata strabiliante, complicata ma strabiliante. Tuzzolino con su Jonne, il tunnel di Tuzzolino, gran palla, poi verso Sanzo che potrebbe anche calciare con il destro, deviazione di Fabio Lucchese. E poi Incalcaterra chiama uno schema con Tuzzolino che riceve il pallone adesso, vediamo se va sul mancino e calcio, potrebbe essere una soluzione, infatti fa proprio questo con Morrione che in due tempi si getta pure sulla palla, e quindi Chinnici accorcia Lucchese, ma c'è anche su Jonne, vi faccio entrare da Gennaro che dice hai ragione, errore mio. Incalcaterra, Lucchese, Sanzo per Lucchese, gran palla, insegue su John, Lucchese calcia e la palla va fuori non di molto, poi nel modo di cadere credo si sia fatto abbastanza male la zona sacro-coccigea. È pronto a rientrare in campo Capitan Vito La Fiura per Gennaro, la classica staffetta metà partita, la conoscete tutti. Intanto si scalda anche Ruggero Meli che potrebbe essere uno dei nuovi ingressi. Sicuramente l'infortunio di Lorenzo Lopez avrà anche aumentato le chance di vederlo in campo, perché oggi mancando Louati come laterale è chiaro che il minutaggio di Meli possa crescere. Tanto è pronto Gammicchia a entrare al posto di Lucchese. Questo è il cambio, ma credo tra qualche istante, perché al momento Lucchese è in campo, quindi insomma su Jean, palla per Lucchese, nel frattempo Piacentino blocca e poi Incalcaterra, Tuzzolino, palla in verticale, Incalcaterra con il tacco, la Fiora si mette davanti, la sporca un po' Incalcaterra, ma su Gianni la porta avanti, poi palla in verticale verso Lucchese che è veloce ma non la può prendere questa palla.
Tuzzolino. Palla su Sanso, molto complicato. Lavoriamo qua sull'incrocio. Qua ce l'ha. Chinnici. Il tempo è pronto Meli. Tuzzolino, Lucchese, rimpallo Sanso, Tuzzolino se la porta ancora avanti poi con l'esterno Sujon. Magia assoluta di Sujon che sta giganteggiando, poi sbaglia il dribbling. La figura di prima per Lucchese che appoggia per Sujon. Poi Piacentino super. Sanso rischia tanto su Lucchese ma fa una gran giocata. Poi non deve fare fallo Lucchese che qui se la va a riprendere, o meglio la tocca, la sporca ma non basta. Tuzzolino intanto. Nel frattempo si alza la panchina Calamusa che ho sentito parlare del tecnico, quindi sarà il prossimo forse cambio. Sanso. Tuzzolino anticipato dalla Fiora. E poi sì, Calamusa è pronto ad entrare, sarà il prossimo cambio, ma in realtà c'è pure Gammicchia, quindi sono in due. Ipotizziamo forse per Lucchese che poco fa era vicino al cambio, poi forse è stato un attimino congelato, e poi forse Sanso, perché Tuzzolino non credo possa uscire. Se sta bene, Tuzzolino deve giocare sempre. Lucchese contro Lucchese, questo è il gioco di oggi in questa fascia. Tuzzolino va sul mancino ancora una volta. Tuzzolino! E Morrione fa una gran parata, ma se l'era costruita benissimo con la sua solita progressione palla al piede. E l'ha levata, non dico dall'incrocio perché non era all'incrocio, però si stava alzando questa palla, quindi insomma forse se si fosse alzata leggermente prima avrebbe messo ancora più in difficoltà. Poi Tuzzolino ancora col mancino, chiuso da due. E la classica giocata di Tuzzolino questa. E in questo campo, ripetiamo, ne ha fatti tantissimi di gol. Ma non soltanto in questo campo, chiaro. In Calcaterra attacca centralmente forse con la punta, con l'esterno. Nel frattempo time out chiamato da mister Gentile. Adesso cerchiamo di capire quanto manchi alla fine del primo tempo, ma non credo molto. Mancano 3 minuti nel frattempo alla fine del primo tempo. Ci hanno dato questa importante informazione. Dunque 3 minuti, 180 secondi, 0-0 risultato. Gara molto molto equilibrata. In un primo momento meglio il Giudecca, poi meglio il Palermo, adesso nuovamente meglio il Giudecca. Insomma, credo sia una partita che per tutti i 40 minuti di tempo effettivo sarà probabilmente così, perché sono due squadre molto molto simili da questo punto di vista, molto molto equilibrate. Nel frattempo è pronto Meli per Lucchese. Inserimento, generazione, andiamo dentro. Ok, quando oggi è venuto, uscire io. E intanto allora non ci sono stati cambi, no, perché ancora non entrano. Invece per il primo sì, perché è dato Meli per Lucchese. Sujon. Si fa vedere Meli. Ecco Meli. Sujon, c'è l'inserimento di Meli che non ha servito, poi Chinnici ha cercato lui invece dargli questa palla. Meli che viene da una bella tripletta in campionato Under 19 contro la Merlo. Sanso fa un gran lavoro atletico, poi palla va fuori, ma Sanso la giocata la fa corretta, poi la palla insomma esce fuori, ma la giocata è giusta. Sujon per Chinnici, avanza alle 10. Meli vede il passaggio per la Fiora, chiude tutto Lucchese che poi punta, velocità è molto veloce, ma anche qui come Sanso in precedenza la palla termina fuori. Sujon, c'è il taglio di Meli, lo segue Lucchese. La Fiora, il taglio di Meli, la giocata col tunnel di Meli e poi Piacentino. Esce in tempo, poi Lucchese. Tuzzolino in Calcaterra è solo, anche indicato dalla panchina. Sanso con Chinnici. Forse ci poteva stare secondo me il fallo. Era molto vicino, ma neanche forse non vedeva bene le gambe. Non è stato un colpo forte, però insomma il colpo c'è stato. Meli per Tuzzolino, vuole rientrare, fa un gran lavoro, poi Meli ancora. E poi mettono sportivamente palla fuori. Il contrasto, forse ginocchio contro ginocchio. Non c'è fallo, però la botta comunque l'ha presa. Si rialza Meli.
con gli applausi del Tocia. E poi la Fiora ridà palla. Piacentino incalca terra. Poi Tuzzolino fa una gran giocata. Meli deve tornare dietro perché c'è una prateria. Poi Capurro contro Meli e la palla è fuori. Chinnici Palla, occhio alza il pallone con Tuzzolino che l'allunga. Su Piacentino c'era la Fiora dietro. Marcature, chiamiamoci. E quindi sarà calcio d'angolo su Jeanne per Chinnici, fuori, deviazione. Ultimo tocco credo sia di Sanso. Sì. Occhio. Ma su Jeanne. No, Ido Ciavagli. Oh, Calvo, Ciavagli non riesce. Gira, vai. Su Jeanne. Oh, c'è sta palla. Incomprensione tra Sujan e Chinnici, addirittura va a sforare i secondi. Tuzzolino con Sujan. C'è Serrano che si va a vedere vicino a lui con Meli, viene attirato dal pallone, qui non deve fare questo errore. Poi Sujan prende tempo a Tuzzolino, ancora una volta Sujan, si allunga troppo la palla. E poi rapidamente Piacentino, Serrano cambia tutto, aggancio non perfetto di incalcaterra, infatti Meli è molto bravo a rubare il pallone. su John c'è la Fiora, lo serve adesso, la Fiora deve calciare, la Fiora, Piacentino! E poi su John dietro da Morrione, poi Chinnici di prima per su John, questa è una palla sbagliata di Chinnici, la poteva benissimo secondo me stoppare e avanzare lui. Mancano 40 secondi nel frattempo. Serrano centralmente, Tuzzolino su Meli, ancora una volta la Fiora, perfetto nel contrasto, poi da terra la Fiora ancora una volta, si riparte, è un 3 contro 1, la Fiora, apertura per Meli e Piacentino con gran lavoro qui, salvando tutto. Sanso contro la Fiora, lo salta nettamente, Sanso è veloce, se la porta benissimo, Chinnici si oppone. Palermo deve essere però più cattivo sotto porta perché c'è stato un 3 contro 1 dentro nicchia nel frattempo per Sujon, però mancano praticamente 10 secondi. Serrano, Piacentino, se calcia perché potrebbe avere la possibilità di farlo, invece serve Tuzzolino, Sanso, Tuzzolino e poi va bene così. Dice il primo tempo 0-0, nessuno quasi da calcio a 11, piuttosto al calcio a 5. Noi come sempre vi ricordiamo di rimanere qui connessi perché solo qui il secondo tempo della sfida dopo. È un'impresa ardua quella alla quale è chiamato il Castrum Favara, che tra le mura amiche dello Seto Broccoleri ospita il Savoia, che a sua volta va a caccia di punti che possono proiettarlo anche in testa alla classifica in base ai risultati degli altri campi dalla 24esima giornata del campionato di Serie D Girone I. Partita molto attesa, molto intensa e che parte subito forte per la squadra ospite, che qui sui sviluppi di una palla inattiva cerca la rete ma non la trova con guida. Dall'altra parte si accende il Castrum Favara con questa palla messa in mezzo, l'uscita da parte di Giuliano, poi Varela non riesce a raccogliere il pallone, insiste la formazione di casa con questo tentativo di Eccegoyen che sfila di poco alla sinistra dell'estremo difensore campano. Ancora la compagine di Infantino con questo tiro dalla distanza bloccato in due tempi dal numero 99 del Savoia, che poi opera questo lancio lungo direttamente con i piedi, non riesce a disimpegnare bene la difesa del Savoia e allora viene lanciato in avanti Nussbaumer, che si presenta a tu per tu con Di Silvestro, lo batte per lo 0-1 in favore della squadra savoiarda. A segno il numero 26 in maglia arancione che sblocca la partita, ma reagisce subito il Castrum Favara e reagisce in questo modo. Allontanato il pallone sui piedi di Scolaro, che fa partire un destro al volo imparabile per Giuliano e subito 1-1 al Broccoleri. La perla, la magia di Marco Scolaro, ma non si fa
a battere il Savoia. Calcio piazzato, colpo di testa vincente da parte di Meola, il numero 8, che nonostante non sia un Marcantonio si fa rispettare, si fa notare e soprattutto la mette alle spalle di Di Silvestro per la rete dell'1-2, rete che accende definitivamente la compagine allenata da mister Catalano, che qui ci prova con questa conclusione dalla distanza che sibila di poco sopra la traversa, ma poco prima della fine del primo tempo. Altro calcio d'angolo, colpo di testa vincente ancora una volta, questa volta di Ceca, che batte nuovamente Di Silvestro, e 1-3 la mazzata forse definitiva per il Castrum Favara, perché il gol arriva poco prima dell'intervallo di metà partita, ma nella ripresa la squadra di Infantino prova a farsi vedere in avanti. Qui c'è l'iniziativa di Di Paola che cerca di districarsi, poi pallone scaricato indietro per la conclusione da parte di Demin, che sorvola la traversa, alza il proprio baricentro il Favara, crea delle vere e proprie praterie per il Savoia. In questo caso Muñoz Hernandez non riesce ad approfittarne con il contropiede, concluso male con la conclusione dalla distanza. E allora il Castrum Favara che ci riprova, questa volta con una conclusione anch'essa da fuori di Salvia, che non trova i pali. Savoia che cerca di affacciarsi nuovamente in avanti alla ricerca del punto del poker, ma c'è una palla gol sprecata in maniera terribile da Guida tu per tu con Di Silvestro. L'ultimo tentativo, uno degli ultimi tentativi, è questo calcio di punizione che si perde davvero di poco sopra la traversa, poi per chiudere in avanti Lomolino con questo cross allontanato in qualche modo da Giuliano, poi non riesce la correzione vincente sotto misura a Čmarek. È l'ultima occasione della partita vinta dal Savoia, che spugna il campo del Castrum Favara e in virtù degli altri risultati vola in testa alla classifica con l'Igia Virtus. Da Sportisile è tutto, alla prossima! Mannino, uno sguardo in avanti, vicino a lui c'è D'Aleo, però preferisce dialogare con Calagna. Nuovamente per Mannino, siamo dentro l'area di rigore. Mannino, vicino a lui c'è ancora una volta Calagna, poi il cross completamente sballato, probabilmente era un tiro. Baio, pressato da Pisciotta, la sventagliata verso Pirse, la posizione mi sembra regolare, attenzione, indecisione di Rizzuto, intervento in ritardo, calcio di rigore per il Camarat, già a riscattarsi qui dagli 11 metri. È tutto pronto, Pirse contro Rizzuto, la rincorsa, il tiro con il destro, centrale, batte Rizzuto, 1-0 per il Camarat all'11esimo, glaciale Ignazio Pirse. 11esimo centro in campionato per l'attaccante classe 1996. Sciotta, anticipato da Mannino, forse c'era fallo, l'arbitro lascia proseguire. Cracchiolo, siamo sulla tre quarti, ottimo il lancio per Ledesma, ma c'era fuori gioco, aveva segnato il Camarat. Ma Caternicchia potrebbe aspettare la sovrapposizione dello stesso Resto, se preferisce tornare sul destro. Caternicchia, limite, parte il tiro. Siamo tornati live per il secondo tempo, ve l'avevamo promesso. Qui il secondo tempo della sfida. Nel frattempo c'è ancora un po' di tempo da aspettare perché c'è qualche problema, non sappiamo per cosa. Infatti ci sta andando alla porta, ma non so per quale motivo, per la borsa medica. Ok, nel frattempo si accendono pure le luci, quindi migliora pure la nostra qualità del video. Intanto Sanso, Tuzzolino, Serrano incalca terra e Piacentino con Tuzzolino che fa il laterale in questo momento. Morrione, Chinnici, Lucchese, Nicchia e Gennaro per i rosanero. Dunque si ricomincia a giocare, si ricomincia con il Palermo in zona di gestione della palla con Chinnici e adesso Nicchia. Scambia con Chinnici, bella finta. Chinnici, Lucchese con Tuzzolino, non è uno scontro facile, poi Serrano anticipa, invece Nicchia si autolancia, Chinnici ancora. Chiaggi però è senza Lopez, che nel frattempo ha avuto, ricordiamo, un problema al ginocchio nel corso del primo tempo. Ci auguriamo che sia tutto ok. Sembra dalle prime informazioni una distorsione. Serrano, palla per Sanso e poi Chinnici, perché Sanso sbatte sopra a Chinnici che fa un passaggio un po' rischioso ma ben fatto. Nicchia contro Serrano, è veloce il 17, anche ammonito il 25 invece. Nicchia ancora, gran giocata, va sul destro, cerca una palla in mezzo verso Gennaro. Adesso mister Gentile la vuole giocare con due frecce come Nicchia e Lucchese, ma anche Chinnici chiaramente è tanto veloce, solo Gennaro quello un po' più lento dei tre, ma
tra i 4, però insomma, un giocatore molto fisico. Gennaro fa questo tipo infatti di lavoro eccezionale. Gennaro ancora, Piacentino, Tuzzolino, Serrano contro Lucchese, lo salta nettamente Serrano, è veloce, è forte, e poi intercetta Chinnici, palla rimane lì e Chinnici ancora a giganteggiare. Il centro. Ma Serrano mette forte in mezzo questa palla giusta con Morrione, poi Nicchia, è un 3 contro 1, Tuzzolino 3 contro 1 la vince Tuzzolino. Bravi, mi è piaciuta la ripartenza, va bene. In calcaterra Tuzzolino, c'è Serrano, Lucchese capisce tutto, infatti va in conto, ma in realtà Serrano mette una palla complicata giù, ma Lucchese gli ruba poi il pallone. Nicchia, controllo, si gira, va dietro, Chinnici. Poi Nicchia, se punta l'uomo e calcio, potrebbe fare una di queste giocate, c'è invece una palla in mezzo. Nicchia, Chinnici, Nicchia ancora sulle gambe sia Sanso che Tuzzolino lo stavano aspettando. Lucchese di prima, Nicchia ancora, sempre molto rapido, rischia tanto Nicchia, ma va dietro da Morrione. Palla lunga, Piacentino, Tuzzolino cambia da Serrano, adesso sono loro i due laterali, panchina per Lucchese che invece va a gioco tutto il primo tempo. Tuzzolino lo guarda Nicchia, Serrano contro Lucchese, prende posizione in calcaterra da pivot in questo momento, lui che in realtà è il centrale. Chinnici arpiona il pallone, poi salta pure Serrano, Chinnici ancora giganteggia, mette palla, Lucchese! Continua il suo momento d'oro, ma che palla di Lorenzo Chinnici, ha sbloccato il Palermo, sempre con Lucchese, 1-0. Ora è il momento, ragazzi, forza! Dai! Ed è 1-0 il risultato, l'ha sbloccato il Palermo su una genialata del solito Lorenzo Chinnici che prima arpiona il pallone che stava andando su Sanso, poi dice il dribbling con Serrano e poi da quella palla Lucchese. Bravo! E rimessa Palermo ancora con Lorenzo Chinnici. Senza paura. Lucchese, Chinnici, Gennaro aggancio, la tira ancora Gennaro, che lavoro di Gennaro. Lucchese di prima, gran giocata per ancora Gennaro, Serrano un po' lo tiene e poi lotta ancora Gennaro, una grande giocata, poi contropiede Sanzo, c'è tutto solo Serrano, la controlla il mancino, non deve farlo orientare Lucchese e l'ultimo tocco è pure di Serrano, quindi bella chiusura di Lucchese. Morrione, Nicchia deve puntare in calcaterra, Nicchia centrale, Lucchese non ci arriva, Tuzzolino, squadre adesso molto lunghe, Tuzzolino va centralmente, Morrione se la ritrova forse un po' lì centralmente, chiude le gambe anche lui come Piacentino nel primo tempo, nel momento giusto. Vieni, 25. Vieni. Nel tempo il signor Nolfo dice a Serrano di andare leggermente più indietro a battere. Dai. Tuzzolino inseguito da Lucchese, entrambi ex Palermo calcio a 5. Piacentino, gran palla per incalcaterra, Morrione da libero praticamente. Sono tanti ex Palermo calcio a 5 effettivamente. Lucchese, Gennaro, Tuzzolino. Prendila, Verardi! Su John pure. A destra, Fabio! Alla prima il centro, Lucchese, fate vedere in campo. Sanso 1-2, Chinnici nuovamente a interrompere tutto, contropiede, Chinnici può calciare, invece Lucchese di nuovo per Chinnici, qui forse doveva cercare la porta o Chinnici prima o comunque Lucchese dopo. Eccesso di altruismo, poi Lucchese scivolato. Serrano, Gennaro in conto, poi sbaglia l'aggancio Lucchese sotto lo sguardo di un altro Lucchese, poi Gennaro la controlla col tacco
Però c'è giallo per Lucchese che si era messo davanti e quindi la scelta da parte del signor Di Rosa era di fermare chiaramente il gioco perché c'è stata un'irregolarità e dunque giallo. Nel frattempo si riscalda su John. Si riscaldano sia la Fiura che su John. Andiamo al posto di chi? Uno che uscirà sicuramente, chiaramente Gennaro perché c'è la solita staffetta Gennaro la Fiura e poi uscirà uno tra Lucchese o Nicchia, sì, giusto. Va Lucchese. Gennaro con Tuzzolino fa un gran lavoro, non mette questa palla in mezzo, lo fa adesso, Lucchese la aggancia, poi Nicchia con un debito non gli riesce, Serrano e poi Sanzo si autolancia, poi c'è una palla geniale, Morrione! Super Morrione, ma che palla di Sanzo qui! Perché vedete in mezzo a due giocatori, Sanzo ha fatto passare una palla no sense. E poi la Fiore è pronto per Gennaro. E su John continua a riscaldarsi. Palla dietro, Tuzzolino, Lucchese ruba il pallone, c'è Nicchia largo, poi cerca invece dall'altra parte Gennaro, palla era giusta. Lucchese fa invece una bella diagonale, Sanzo, Serrano. Sempre molto elegante Serrano, palla al piede. Sky che si inserisce, Sanzo, guarda Lucchese, va dall'alto Lucchese, quello invece è biancorosso. Esterno nuovamente Sanzo, Lucchese contro Chinnici, poi ancora una volta Lucchese, Fabio con la 20, 8 del gol. Il tempo è pronto, diciamo, la Fiura a posto di Gennaro, ma ancora qualche secondo c'è, poi Tuzzolino con una deviazione e poi fuori Gennaro per la Fiura. Sarà quindi calcio d'angolo con il Tuzzolino che se lo va a prendere questo pallone, o forse rimessa laterale, vediamo, no, credo sia calcio d'angolo, infatti. Palla alta, c'è dall'altra parte Serrano, Chinnici va a liberare lui le castagne dal fuoco, però qua poteva essere veramente un errore perché Palermo si era fatto risucchiare praticamente tutto dall'altra parte, poi Tuzzolino invece faccia male e Morrone non riesce a far ripartire subito la Fiura che stava puntando la porta. Nicchia, Chinnici alza il pallone nuovamente per Nicchia che cerca la conclusione, va in mezzo a due, l'ultimo tocco credo sia di Nicchia. E no, quindi secondo me era di Nicchia l'ultimo tocco. Lucchese alza il pallone, Tuzzolino di testa, poi Serrano, la Fiura la tocca, poi Nicchia. Lucchese nuovamente verso Nicchia con la suola, fa un gran lavoro Nicchia, poi Lucchese invece fa una bella chiusura ed è ancora rimessa Palermo. Fa tempo Lucchese ha preso un colpo, vediamo, no. Si è semplicemente scambiato di posizione con Nicchia. Lucchese va a sinistra e Nicchia va a destra. Chinnici alza per la Fiura, bello l'aggancio con il petto, poi Tuzzolino lo infastidisce, si vuole girare la Fiura, lo fa adesso e torna dall'amico di sempre, ovvero Lorenzo Chinnici, dunque la Fiura, arriva Sanzo, Lucchese, Serrano perfetto in anticipo, si autolancia, Serrano! Non sbaglia l'1 contro 1, 1-1. Che ha fatto vedere tutta la sua qualità, anticipo netto sul Lucchese e poi si è autolanciato. 1-1. Tempo dentro in campo Gamnicchia per Tuzzolino. Nel momento migliore del Palermo arriva il pareggio del Giudecca. Il tempo è pronto su Gian. Chinnici per Nicchia, sbaglia ancora una volta Serrano, salta ancora! Ed è 1-2 micidiale da parte di Serrano. Su due errori nell'1 contro 1 del Palermo, Serrano non ha perdonato.
1-2, incredibile nel giro di praticamente 25 secondi, 20 secondi, non di più. Chinnici vuole il tiro, e poi time out. Anzi no, la prossima. Ha chiamato, poi un attimino ci ha ripensato. Palermo era sopra 1-0, ma nel giro di 20 secondi è successo di tutto, con Serrano che ne ha fatti 2 in 4-4-8, battendo nell'1 contro 1 Morrione. Forse poteva fare di più, secondo me, in entrambe le occasioni. Lucchese sceglie di andare sul destro di rimessa bianca, e poi time out. È un piccolo momento di pausa, con intanto Sujon che è pronto a entrare al posto di Lucchese. Facce sconsolate in panchina ed il Palermo, dopo che fino al primo tempo con il risultato di 0-0. Ancora c'è una vita di partita, è tutto in gioco, c'è soltanto un gol, state giocando meglio, non mi voglio vedere con queste fatte. No, che cazzo se ne fa? Il tempo su Jean. Si rientra in campo, e facciamo che cambio per il Giudecca, perché Cozzolino forse rientra in campo. Vai su, a 1000. Su Jean per Lucchese. Sì, gammicchia per Tuzzolino, durata praticamente credo non più di, non so, 40 secondi, forse 50 secondi, forse un minuto. Gara di gammicchia, è un giocatore in realtà molto interessante, con un bel mancino. E Tuzzolino fa il centrale, credo. Sì. Sanso ha chiesto, però. Piacentino, si gioca in 5, adesso avanza il portiere che vuole trovare dall'altra parte Serrano, che potrebbe pure cercare la porta, ed effettivamente va sul palo. Nicchia, Chinnici, la Fiura alza il pallone e poi Lucchese che è pure ammonito, però chiaramente secondo me non c'erano i presupposti per un secondo giallo. Chinnici su Jean, la Fiura è stato troppo lungo, poi Piacentino sulla scorta anche di Serrano. Lucchese contro Sujon, ma dall'altra parte Nicchia voleva anticipare, poi Tuzzolino insegue la Fiura, fa fallo. E poi si gioca con il quinto di movimento, che quindi è gammicchia. Sì, ma il cambio è volante, però, che stiamo aspettando? Insomma, 4 secondi. Effettivamente qui Mr. Gentile ha veramente ragione. E il Giudecca la vuole portare ad addormentarsi questa partita, perché fare una scelta così significa solo questo. Tuzzino si dimentica il pallone, Lucchese. C'è tutto solo Serrano che nel controllo palla è un maestro. Sanso, Tuzzolino, Lucchese. Lucchese cambia tutto per Gammicchia che si dimentica, poi tiene il pallone un po' non sportivamente. Morrione, la Fiura che vuole calciare verso la porta. Sanso in porta Piacentino intanto. Il Giudecca credo che quando attaccherà farà sempre il quinto di movimento, perché ha capito che forse può essere una soluzione valida. Ecco perché allora Gammicchia è entrato ed è uscito subito. Qui sbaglia Chinnici, poi Lucchese ruleta e poi su John non si passa, ma la palla è ancora su Lucchese. Sali! Tuzzolino nel frattempo non si fa il quinto, poi Serrano non se ne sente di tagliare, marcato dalla Fiura. Piacentino, Tuzzolino gioca molto con il cronometro. Serrano, Sanso, Dai, su ora! Tuzzolino
Decca vuole fare correre il Palermo. Serrano con la Fiura. Fallo è giusto. E poi rientra in campo Gammicchia. Tuzzolino. Tuzzolino. Serrano. Esce pressione Nicchia. Va nuovamente a Tuzzolino. Finito il passaggio! Poi Serrano. Tuzzolino, insomma, perdere tempo ora, almeno da commentare, non è bellissimo. Dai, che la prendete! Chiaramente pur di fare il risultato si può fare qualsiasi cosa, per carità. Chinnici, poi la tocca Lucchese su John, mette dietro questa palla e Serrano allontana. Allora il cambio è sempre Gammicchia con Piacentino, insomma non lo commentiamo più, lo sapete voi, il cambio è sempre quello, il portiere è Piacentino e Gammicchia è l'uomo in più quando si gioca al quinto. Su John. Nicchia. Chinnici. C'è Nicchia largo, c'è il pallone, il dribbling, Serrano perfetto, poi cerca pure la porta con Morrione che riesce a stopparla. Mancano 10 minuti nel frattempo, la Fiura regala il pallone a Serrano, Josefa per la tripletta, mette dentro per Sanzo, Chinnici, si salva il Palermo, poi Nicchia deve puntare l'uomo, è veloce ma Tuzzolino non lo fa passare. Nicchia su Gian, c'è Chinnici, c'è adesso il pallone, Chinnici con la Fiura, poi su Gian, avanza, calcia con in maniera molto debole in realtà, per Piacentino, per Tuzzolino. Lucchese, Sanzo, palla di ritorno, Lucchese è troppo facile, Morrione. È un Palermo secondo me troppo in bambola, nel frattempo Gennaro è pronto per rientrare in campo. Adesso gioco il quinto, Serrano, Tuzzolino. Dai fastidio, dai. Serrano, Tuzzolino, su John va a mordere le caviglie, Tuzzolino però fa una giocata sensazionale poi col tacco, libera Lucchese. Sanzo, Serrano, Tuzzolino. E poi il dribbling di Lucchese, c'è Gammicchia tutto solo, fa tutto bene, Lucchese, Morrione, adesso sta avendo tante occasioni per segnare, Nicchia, poi Sanzo. La Fiura per Sujon, adesso porta nuovamente Piacentino, Sujon. Chinnici con Tuzzolino che lo sfida. Sujon va col sinistro! Sujon mette la palla dove non può mai prenderla Piacentino. Queste sono le giocate di Sujon. Nel frattempo si gioca con il quinto ancora. Dentro Gennaro per la Fiora e dentro la Lucchese per Nicchia. E adesso si continua con il quinto, insiste il tecnico con il quinto. Con Tuzzolino, largo Lucchese e anche Serrano, Gammicchia e Sanzo più avanti. Lucchese. Secondo me Piacentino colpe, tanto palla forse fuori, no, Lucchese. Serrano salta su John e poi salta pure Gennaro. Mamma mia come ha calciato Serrano qui, veramente vicinissimo all'incrocio. Chinnici non deve rischiare però da quella posizione. Lucchese vuole girarsi con l'alto, Lucchese che poi è già ammonito ed è cartellino rosso perché ed è rosso, giallo rosso, si lamenta Lucchese ma credo ci sia ben poco da lamentarsi.
Adesso il Palermo è in superiorità numerica per 2 minuti previo gol, chiaramente. Lander, arbitro, arbitro! Arbitro! Arco! Si vede che è piccino. Con pazienza, ragazzi! Chi dice sul gioco sul pallone? Vediamo Sanso, Serrano, Tuzzolino e Piacentino. Devi sfruttare adesso la superiorità numerica il Palermo, perché per almeno 2 minuti sicuramente il Giudecca non farà il quinto movimento, che abbiamo visto essere un qualcosa che fanno molto molto bene, perché stranamente giocando in un campo così piccolo, questa volta si gioca in un campo più grande, sembra non esserci tutta questa differenza, almeno non la stiamo vedendo sicuramente ora, e è stato fatto secondo me veramente tanto tanto bene. Poi chiaro, quando si sta vincendo si gioca anche molto sul cronometro, chiaramente questo aiuta, però dal punto di vista della mole di gioco le occasioni ci sono state per il Giudecca. Su John, larga da Chinnici, non serve fretta, deve ragionare il Palermo. Lucchese va sul destro, Tuzzolino va dietro, Lucchese da Chinnici, poi Lucchese, solita giocata su John, c'è Gendano sul pallone, bella scucchiaiata, Piacentino super, poi Serrano se la porta fuori da solo. Che partita di Serrano, fa Lucchese e la palla non entra veramente di pochissimo. Chi lo prende? Chinni, due dietro. Chinni, due dietro, non gli dai l'uno contro uno. Chinni, dietro! Piacentino verso Sanso, si vuole girare su John, ma oggi in difesa è incredibile. Chinnici, c'è il largo proprio su John, Sanso infatti lo guarda con la coda dell'occhio, sa che la palla sarebbe andata forti da lui. Adesso Chinnici, non so se calcia, c'è Lucchese, palla dentro, Lucchese di prima, Lucchese ancora. L'ultimo tocco del 20. Fuggi dietro, Fabietto dietro, Fabietto! Va Piacentino, lungo per Sanso. Morrione in anticipo, Lucchese deve puntare. Poi Chinnici chiama calma al mister del Palermo. Ancora Chinnici su John. Lo stanno difendendo bene nonostante l'inferiorità numerica. Gennaro sbaglia, Sanso può ripartire, c'è Serrano, ancora Sanso su John, impressionante, la tiene con il tacco su John, che è partita dell'8, c'è Lucchese dall'altra parte, va infatti da lui, la mette dentro per Gennaro, Piacentino fa un miracolo impressionante e poi va a terra Sanso, giallo per Gennaro che non si lamenta, quindi credo abbia fatto veramente fallo. Però due dietro. Poi Sanso forse nel modo di sbattere contro gli avversari, credo abbia forse anche sbattuto il naso, perché se lo sta toccando è anche abbastanza rosso il naso. 30 secondi e rientra il quarto. Mancano 30 secondi. Serrano. Infatti 30 secondi di superiorità numerica. Lancio lungo, Chinnici di testa su John e solo Lucchese, un 3 contro 1 su John, ancora per Lucchese. E qui il Palermo veramente ha sprecato un'occasione gigantesca per portarsi in vantaggio. Sanso con Chinnici, arriva il raddoppio di Lucchese, tirava a prendere, poi Sanso ancora scivola, si continua ed è rimessa Palermo. Chinnici, deve essere veloce il Palermo. Lucchese sul secondo palo, c'è Gennaro che non sbaglia, palla bellissima da parte di Lucchese, il cuore come sempre verso la telecamera. 3-2 Palermo. Mancano 5 e 35. E poi in campo Cammicchia, quindi sempre quinto in movimento. Ma Tuzzolino è in campo nel frattempo in calcaterra. Serrano, Sanso deve soffrire il Palermo, poi Gennaro da centrocampo, Gennaro ancora, l'ha fatto bellissimo da centrocampo, non è la sua giocata ma lui questa volta la fa perfetta nel momento del bisogno. Gabriele Gennaro si mette sulle spalle il Palermo Futsal Club. 4-2.
2. Ora pazienza. Tuzzolino allarga per Serrano. Fermo che ha approfittato di un pallone intercettato. Ancora Gennaro, ne può fare un altro. Gennaro non trova la porta e ha fatto quello più difficile e non quello più facile qui Gennaro. Questo era abbastanza semplice secondo me. Un'altra occasione. Pazienza. Mancano circa 5 minuti, bisogna soffrire per il Palermo. Serrano deve mettersi lui, così come Tuzzolino, in realtà la squadra sulle spalle perché hanno la qualità per farlo. Gammicchia secondo palo, Morrione ha salvato tutto, poi Serrano ancora Gennaro. Qui Morrione ha salvato tutto perché sul secondo palo sta arrivando Sanzo, che secondo me da lì avrebbe segnato anche abbastanza facilmente. Incalcaterra, Tuzzolino, c'è tutto solo Serrano che calcia. Poi se la prende un po' e Gammicchia qui, secondo me giallo. Secondo me giallo, sta scappando dal direttore di gara, ma lo sta ammonendo. Contro Piacenti, insomma, si lamenta dicendo che ha chiamata, ma credo che qui allontanare il pallone, insomma, non è qualcosa secondo me di positivo. Insomma. Giallo mi sento dire corretto. E dunque Morrione con il pallone tra le braccia. Gennaro incalca a terra, Lucchese, Serrano ancora una volta mette la gamba a Sanzo, la porta dietro e si appoggia in calcaterra, pressione alta di Gennaro, poi Tuzzolino, Gennaro intercetta su John, ancora su John con la punta, sbatti addosso e poi Chinnici con Mister Gentile che dice di aspettare con calma. Lucchese contro Serrano, lo salta ancora Lucchese, questa sfida tra under e poi Chinnici la porta lontana. Rialza il pallone di testa, Serrano va più in alto di tutti, in calcaterra con Gennaro ancora una volta, sta lottando come un leone, capito? Gennaro sta bene, nel tempo si allaccia pure la scarpa, e se c'è qualche cambio perché Melli si sta riscaldando, al momento è l'unico. Mancano 4 minuti intanto alla fine della partita, 4-2 risultato. Su John, Serrano intercetta con il petto, Lucchese cerca di fermarlo, non riesce, poi Tuzzolino palla va fuori, ancora una volta lavoro impressionante di Sujon. Allora Gennaro ha fatto una partita incredibile, però secondo me Sujon oggi è il migliore in campo, ha fatto una partita meravigliosa. Gennaro, ancora una volta super lavoro di Gennaro, mette dentro per Lucchese che sarà intimorato e poi si riporta a 1000 con incalcaterra. E poi Chinnici, come un leone ancora una volta, c'è Sujon tutto solo, Chinnici deve calciare, Chinnici, Serrano, e poi chiama il time out Mister Gentile. Sono tante le occasioni del Palermo sprecate però adesso. Poi se c'è qualche cambio, mancano 3 minuti e mezzo nel frattempo. Quanto è pronto a entrare Meli. Allora raga, Succi per favore, vi avvicinate un attimo. Dai, ascoltiamo. Nel tempo i due tecnici stanno scambiando chiacchiere con i propri giocatori. Mancano 3 minuti e 30 nel frattempo alla fine della partita, 4-2 risultato, però insomma il Giudecca ne ha fatti 2 in 20 secondi, quindi insomma adesso bisogna soffrire per portare a casa la vittoria sia da un lato chiaramente che dall'altro. Tuzzolino in calcaterra, Serrano, Sanzo e Piacentino, quindi insomma nessun cambio, dall'altra parte neanche un cambio, però Meli sta aumentando l'intensità del riscaldamento, quindi sarà quindi calcio d'angolo. Facciamola bene, girati fa. Su John è forte in mezzo, poi in calcaterra Morrione capisce tutto in anticipo. Non battere, lasciala là, giochi. Lascia il pallone a Lucchese, Chinnici. Poi in calcaterra intercetta, poi su John saggiamente guadagna secondi, ma soprattutto la paternità della battuta. Va bene, aiutalo, pronto.
Sujanne scucchiaiata verso Gennaro, Serrano fa ancora un gran lavoro, poi Gennaro ruba il pallone ancora una volta per Lucchese che è veloce con Sanzo, forse il fallo, poi Gennaro si scontra col direttore di gara ed è giallo per Sanzo. È brutto però come fallo, arbitro! Oh, Giallo per concessione, fai Sanzo. bene la Si frase. chiedeva un rosso, però chiaramente secondo me non c'è nulla, almeno non c'è nulla per il rosso. Giusto? Sì, giallo, corretto, ma insomma il rosso mi sembra veramente eccessivo. Sanzo ha cercato di prendere il pallone, non ci è arrivato, si è gambettato l'avversario, ci può stare, giallo corretto, Ragazzi, Franco! nulla di più. Insomma, scelta correttissima da Guarda parte che del signor perfetta, Di Rosa, un'ottima Vai, direzione Gennaro, tutto a te, aspetta. da parte del duo Nolfo Di Rosa. E va Chinnici a Pronto battere. di Chinnici. Ma da questo lato è Crescentino sta perfetto. guardando la porta, sta guardando il pallone. Va Chinnici, apertura per Sujon, Piacentino, poi ha nuovamente l'8 e guadagna. Sujon pensa anche allo schema Entra. che lo chiama. Fabietto, dovete entrare. Palla troppo lunga per Gennaro che la tiene, ma lo ha regato a Dietro ora Serrano. sacrificio. Adesso quinto di movimento, poi palla lunga da quella parte per Sanzo che impatta benissimo. Entra a fare. Era difficile segnare da lì. Sanzo ha fatto bene a provarci, però, perché è un giocatore che quei colpi ce li ha, è come se ce li ha. Insomma, tanti gol in stagione. Curriculum incredibile. Gennaro gioca in mezzo a due, poi col tacco di tutto di Gennaro. Però la palla era fuori per il dietro di cara, che era molto vicino. Signor Nolfo. Ora pazienza che Già con il quinto, è sempre Cammicchia a farlo. Tuzzolino, sono 3 ammoniti su 5 al momento in campo per il Giudecca. Qui sbaglia ancora una volta, poi Lucchese da centrocampo! Fabio Lucchese! Lo fa ancora! Doppietta! È infermabile Fabio Lucchese! Che partita Gennaro comunque, mamma mia, che partita! 2 minuti! Mancano 2 minuti nel frattempo. Gennaro ha fatto una partita strabiliante, ha rubato praticamente quei palloni che hanno portato il gol. Serrano, Tuzzolino, mette tutti d'accordo, poi calcia Cammicchia ancora per il Calcaterra, Lucchese, Chinnici, prova anche lui da centrocampo, non trova la porta. Adesso è una corsa con il cronometro. Ora per l'incazzate mi voglio ora. Dai, pazienza e rubiamo palla. Serrano, Tuzzolino, Dai, dico sto. Serrano, vediamo se va sul suo mancino, cerca invece il Calcaterra. Poi Tuzzolino con la punta e Chinnici. Centro Vito. Serrano. In Calcaterra, Serrano ancora vuole costruirsela per calciare. Calma. Tempo. E poi Sanzo. Mancano 1 e 10. Serrano in Calcaterra, Serrano ancora. Palermo deve difendersi per 1 minuto, poi potrà esultare probabilmente per la vittoria. Cammicchia fa una gran giocata, Chinnici ancora, arriva pure Sanzo. L'ultimo tocco è biancorosso, quindi rimessa Palermo con ancora una volta un meraviglioso Lorenzo Chinnici. Ma ormai gli aggettivi per questo ragazzino, perché ragazzino dobbiamo chiamarlo, sono terminati, dato su Gian. Il portiere. Tanto su Gian è stato spinto, però. Movimento. Morrione, palla su Lucchese, di testa Tuzzolino. Teniamo palla. E Lucchese anche oggi 2 gol e un assist, insomma, ma Lucchese sta discretamente bene, è un momento veramente impressionante per il 20. Adesso vediamo quanto manca. Chinnici, Lucchese, E due. Chinnici, c'è il taglio di La Fiura, palla geniale ancora una volta. La Fiura, manca solo lui al Festival del Gol, ma
ha fatto una gran partita dal punto di vista del posizionamento e della tattica. Vediamo, forse siamo arrivati veramente agli sgoccioli. Sanzo si è praticamente fermato. Per vedere quanto manchi, ma si sono fermati i ragazzi del Giudecca, perché manca forse una manciata di secondi con chi dice che va a stringere la mano di Tuzzolino, di Salso, di tutti. Calcaterra, e poi va bene così, vince il Palermo Futsal Club con il risultato di 5-2 e trova altri 3 punti fondamentali per l'obiettivo chiamato salvezza. Intanto noi, come sempre, noi vi ringraziamo per averci tenuto compagnia. Qui da Marco Genduso di Sportisili è tutto, vi ringrazio ancora e alla prossima.